Stai diventando grande, sai? Pian piano crescerò fredda, io non ne ho gioco, imparando io, Caillou, Caillou, Caillou Sono io! Tutti in campeggio È un bellissimo fine settimana e Caillou è euforico Sta andando in campeggio Mamma, mi scappa, devo andare! Subito! Non ce la fai ad aspettare? Caillou? Caillou, dove sei? Caillou è andato via Che cosa c'è, Rosy? Mamma è andata via È vero, è anche Caillou Ecco la mamma Sì! Dov'è Caillou? Ha avuto una piccola emergenza Caillou! Ecco, ho finito! A posto, possiamo ripartire Sì, c'è un lungo viaggio che ci aspetta Anzi, a pensarci bene... Che cosa c'è, tesoro? Io... io... ecco, io torno subito Quello che cos'è? Il segnale di passaggio delle alci Ce ne sono molte nella foresta e il cartello avverte di fare attenzione Una alce? Che bello! Non le ho mai viste! Vorrei tanto vederne una Rosy vuole vedere! Beh, io non ci conterei troppo se fossi in voi Perché? Perché le alci sono molto timide A Caillou sembra strano che un animale così grosso possa essere timido Salve, amici! Benvenuti a Campo Cespuglio Io mi chiamo Pierre E tu chi sei, ragazzo? Io sono Caillou Ah, qui ti potrai divertire e vivere tantissime avventure, Caillou In questo posto si può giocare, nuotare nel lago Oppure scalare la montagna Da dove vuoi cominciare? Mi piacerebbe tanto vedere un alce Temo che questo sia molto molto difficile Le alci, sai, non si avvicinano alle persone Io da quando sono qui non sono mai riuscito a vederne una Che dici, vogliamo dare una mano ai tuoi genitori? Ottimo lavoro Caillou, non vieni in acqua? Aspettami, mamma! Oh no! Cosa vi prende, tesoro? Sbrigati, l'acqua è bellissima! Ho paura, c'è qualcosa che si muove in quest'acqua Sono soltanto pesciolini, Caillou E hanno molta più paura loro di te che tu di loro Ma Caillou non ha molta voglia di entrare in acqua È molto profonda, mamma! Ma non è vero, guarda! E allora è molto fredda! Ma no, dai, vieni a giocare con la mamma Appena entra in acqua, la paura sparisce immediatamente E presto arriva l'ora di pranzo Senti che profumino! Potrei mangiare un cavallo Io invece un alce Alce, alce! Guardate chi c'è! Oh no, Natalia! Vai via di qui tu! Noi non dovremmo nutrire gli animali selvatici E perché? Perché devono trovare il loro cibo nella foresta Che progetti avete per oggi voi due? Faremo un'arrampicata in montagna Sì, che bello! Così, Caillou! Un altro sforzo! Stai andando benissimo! Va tutto bene? Caillou si è davvero spaventato Ma vuole farsi vedere coraggioso dal suo papà Siamo quasi in cima, hai visto? Ce l'abbiamo fatta! Sono molto fiero di te, Caillou Deve essere stato faticoso scalare la montagna Su ragazzi, è ora di dormire Nella tenda è già tutto pronto No, per favore, io voglio dormire qui nella maca Sì, è molto divertente dormire all'aperto D'accordo, fate come volete allora A Caillou piace dormire sulla maca tra le braccia di papà Notte, notte, sogni affrotte Date alle pulci un sacco di botte! Ma che... Caillou è molto colpito dall'alce Non aveva mai visto prima un animale così grosso Mamma, mamma, vieni a vedere! Papà, papà, guarda chi c'è! Oh, ma è incredibile! Muoviamoci silenziosi come i topolini, mi raccomando! Le alci sono molto timide Quella è una vera alce! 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 Ciao, alce! Ciao, alce! Per Caillou la cosa buffa è che un animale grosso come l'alce Abbia paura di una bambina piccola come Rosy Tanti sapori diversi Caillou sta giocando nel cortile insieme a Sara Sara, la cena è pronta! 28, 29, 30 Sì, ce l'ho fatta! Adesso voglio provare anche io Sei troppo piccolo per la corda Insegnami come si fa, Sara! Su, è ora di cena! Vieni da parecchiare, per favore! Dai, te lo insegnerò un'altra volta! Ciao, Caillou! Perché non resti a cena con noi, Caillou? Chiamo la tua mamma e glielo chiedo Sì, sì, certo, senz'altro Tua madre ha detto che puoi restare, Caillou Vuoi aiutare Sara ad apparecchiare? Devi metterli di fronte a ogni piatto Che strane forchette! Non sono forchette Sono bastoncini Si usano così Questi cosa sono? Sono spaghetti cinesi con vegetali Io vado matto per gli spaghetti Però, però, i vegetali non mi piacciono per niente E questo? Quello è un involtino Prova a mangiarlo, è molto buono, te l'assicuro Bel colpo, Caillou All'inizio non è facile mangiare con i bastoncini Caillou impara che c'è bisogno di un po' di pratica Per mangiare con i bastoncini Olly, il gatto di Sara È molto felice che Caillou si sia fermato a cena Noi gli involtini li mangiamo con le mani Se preferisci puoi usare la forchetta, Caillou Va bene Che c'è, Sara? Non ti va più? Avanti, Sara Guarda, Caillou, sta finendo tutto Ma che cosa fai? Quelli sono vegetali, Caillou Avevi detto che non ti piacevano Sapete, questi vegetali cinesi mi piacciono molto Quello è un drago Sì, è la maschera di un drago cinese Vuoi provare a metterla? Uh, che paura Sei un drago davvero spaventoso, Caillou Verde è il mio colore preferito Verde è anche il mio colore preferito, lo sai? Ma che cosa vuoi fare? Voglio provare ad usare i bastoncini Questo non puoi mangiarlo con i bastoncini Non è abbastanza solido C'è riuscito Ops Mi fai vedere come si fa, Caillou? Anche Caillou ha insegnato qualcosa a Sara Un cane molto speciale Caillou e la sua mamma Stanno andando a giocare a palla nel parco Cos'è questo suono? L'hai già sentito, tesoro? Prova a pensarci Ah, sì, adesso mi ricordo È il suono che dice che puoi attraversare senza pericolo Scusatemi Sto cercando l'area per i cani Io so dove si trova Davvero? E dove si trova? Nel parco laggiù in fondo, non si può sbagliare, signore Beh, grazie Tutte le volte che Caillou va al parco Si diverte a guardare la mappa e a scegliere un percorso Ho deciso, oggi voglio andare da quella parte D'accordo Tranquillo, non aver paura, non mordono Sei tu la padrona di questi due cani? No, io li porto a passeggio, è il mio lavoro Caillou pensa che portare a spasso i cani sia un lavoro fantastico Porto questi cuccioloni all'area cani Si trova laggiù, guarda Io invece vado dall'altra parte Allora più tardi forse Fermo Buono Su, fermo Basta Accidenti Buono Scusate, avete bisogno di una mano? No, grazie, è meglio di no Erano buffi, non è vero, Caillou? Attenzione Fantastico Forte, eh? Lui si chiama Dylan e sa darti la zampa Ci vuoi provare? Ciao Dylan, io mi chiamo Caillou Prova a lanciargli la palla È molto bravo a riportarla Prendila Prendila Bravo Dylan Ecco qui Che fenomeno, vero? Ci vediamo, Caillou Vieni qui Sarà meglio dare una pulita alla tua palla Va bene Durante la passeggiata la mamma di Caillou incontra Barbara una vecchia amica E tu devi essere Caillou Il tuo cane è molto bello, sai? Il suo nome è Maxwell Ciao Maxwell Posso accarezzarlo? Sì che puoi Oh, e posso giocare con lui a palla? Mi dispiace molto, Caillou Però non posso lasciarti giocare con lui Oh Maxwell è un cane molto speciale Lui è un cane che lavora Sul serio? Certo, lavora per me E quale lavoro fa? Beh, ecco Caillou Io sono cieca E Maxwell è il mio cane guida Cieca? Sì, la mia amica Barbara non può vedere Oh Sai, il lavoro di Maxwell è vedere al posto mio Per Caillou è una vera sorpresa sapere che i cani lavorano come le persone adulte Ti piacerebbe vedere come lavora? Tesoro, non dimenticarlo Barbara non ti può vedere se fai sì con la testa Quindi se ti fa piacere vedere Maxwell all'opera me lo devi dire con la voce Va bene, mi fai vedere Come lavora Maxwell, per favore? Questo è il guinzaglio speciale di Maxwell Io lo tengo e lui mi guida dappertutto Per Caillou è fantastico vedere Maxwell indicare a Barbara la direzione giusta Caillou, che cosa sta facendo Maxwell? Si è seduto Vuol dire che al momento questo non è affatto un posto sicuro dove camminare Wow Ma non si stanchano mai! Torna qui! Dove vuoi andare? Fermo! Muoviamoci Caillou ha scoperto che Maxwell è un cane intelligente Molto intelligente Caillou sa che quando sente quel suono può attraversare con sicurezza Ora possiamo andare Però Maxwell sa che in realtà il passaggio non è completamente sicuro Bravissimo Maxwell Bravissimo Maxwell Adesso la strada è sicura Caillou sconfigge il caldo Fa veramente caldo oggi E Caillou si prepara ad andare in piscina Ha qualche difficoltà con i braccioli Ma di sicuro con le pinne andrà diversamente Mancano solo gli occhialetti E l'asciugamano E tu chi sei? Un'anatra con l'asciugamano? No, sono io, Caillou Non mi riconosci? Meglio togliere le pinne E potresti cadere Posso sempre infilarle alle mani Così di sicuro non inciampo Possiamo andare in piscina, vero mamma? Oh, mi dispiace tesoro Ma oggi niente piscina E perché? Perché papà e io dobbiamo lavorare in giardino Caillou è triste Ha tanta voglia di andare in piscina Nuotare, nuotare, nuotare Vedi mamma, anche Rosie vuole andare in piscina Cercheremo di farlo domani, promesso Non è giusto, io ci voglio andare oggi, non domani Anche Gilbert ha caldo e ha finito la sua acqua Gilbert beve il succo Mamma, Rosie ha rovesciato il succo Caillou, fermo, non pulire con l'asciugamano Scusami, volevo solo dare una mano Ora me ne vado in giardino Non dimenticare il capellino Aspetta Devo metterti la crema solare No, la crema solare è tanto appiccicosa Sì, lo so, ma il sole è molto forte oggi E fa anche tanto caldo Tieni, qui c'è qualcosa che può rinfrescarti Grazie, mamma Gilbert è troppo buffo È impossibile non ridere Ma Caillou senti ancora la mancanza della piscina Sei tutto sudato E anche appiccicoso, vedo Qui ci vuole una bella lavata Con una super spruzzata Con l'innaffiatoio Mettilo nel prato, io apro l'acqua Ecco fatto Ma ancora non sta arrivando niente, mamma Cosa? Volevi farmi uno scherzo? Su, vieni Dammi la mano Caillou ha scoperto che ci si può divertire anche restando a casa E Gilbert che sta facendo? Caillou all'officina Caillou non sta più nella pelle Va a cena al ristorante Anche Rosie vuole giocare No, Rosie, questa è la mia e non te la voglio dare Ci gioco solo io Su, state buoni, bambini Tieni, Rosie Tanto non ho più voglia di giocare con la macchinina Papà? Che cosa c'è, piccolo? Quando è che arriviamo? Tra poco, ci siamo quasi Ma io ho tantissima fame, papà Anche Rosie ha fame? Lo so, e la mamma è al ristorante che ci aspetta Non manca molto Ai, papà, Rosie ha rotto la mia macchinina Gli do un'occhiata quando siamo arrivati È questione di minuti ormai Io ho molto caldo Anche Rosie caldo Non potresti abbassare il finestrino Abbassa finestrino Rosie, vuoi smetterla di ripetere tutto quello che dico? Caillou è arrabbiato Ha caldo e ha anche fame Adesso basta tutti e due Oh, finalmente ci muoviamo Oh no, e ora che è successo? Papà, questo fumo mi fa paura Non c'è alcun motivo di avere paura, bambini Vado a controllare Ci mancava anche questa Caillou vede che Rosie è più spaventata di lui E cerca di rassicurarla Ecco, Rosie, papà è tornato Papà Sì, Caillou? Quando credi che raggiungeremo la mamma? Come prima cosa dobbiamo aspettare il carroattrezzi Vedrai, non ci metterà molto Che cosa vuol fare alla nostra macchina? La porterà dal meccanico per farla aggiustare Bene ragazzi, possiamo andare Ma ora noi come facciamo a risalire in macchina? Oh, voi viaggerete in cabina con me Sei mai salito su un carroattrezzi prima d'ora? No Allora vedrai che ti divertirai moltissimo Passeggeri, tutto a posto? Visto che la macchina è rotta, la giusterai tu? No, io la porto solo in officina Se ne occuperà mio padre E lui il meccanico Tuo padre? Certo, c'è scritto sulla fiancata del carroattrezzi Sullivan e figlio Io sono il figlio, Jack Sullivan Io mi chiamo Caillou Il mio papà non sa riparare le automobili Oh, sono sicuro che sa fare tante altre cose Ognuno deve fare il suo lavoro Anche il mio papà ha le tenaglie e il martello Nella scatola degli attrezzi Davvero? Allora facciamo lavorare lui Tu la sai aggiustare la mia macchina? Ma certo, figliolo In un batter d'occhio io te la rimetto a nuovo No, la mia macchina Rosie mi ha rotto una ruotina Lasciamo il signor Sullivan a fare il suo lavoro Poi penseremo alla tua macchinina, d'accordo? Sì, d'accordo Papà, papà, io ho molta fame Lo so, ma aspetta un momento Prima voglio chiamare la mamma Posso aiutarti? Vuoi una merendina? Voglio una barretta di cioccolato Oh, scusami tanto Mi sono confuso Ho premuto il pulsante della barretta ai cereali Mi dispiace Anch'io, Barretta Posso premere io il pulsante? Fai attenzione a non sbagliarti come me Bene Dopo aver saputo che tutti stanno bene La mamma è più tranquilla Oh, buonasera Non sono abituato a vederla qui da sola, signora Dove sono Caillou e Rosie? Mi raggiungono più tardi Hanno avuto un piccolo contrattempo Che cosa ci consiglia stasera? Signor Sullivan Sono qui Tutto a posto, Caillou La tua macchina è stata riparata Quella di papà è stata riparata Ma la mia macchinina è ancora rotta Signor Sullivan, posso prendere in prestito i suoi attrezzi? Ma certo Sono in quel cassetto Ah, proprio quello che cerchiavo Caillou è felice perché il papà sta riparando la sua macchinina E a lui piace molto aiutarlo Ciao, mamma Ciao, ciao, cucciolotto Ti sei divertito oggi? Sì, tanto Abbiamo sistemato tutte e due le macchine Come tutte e due? La macchina di papà è anche la mia Il cagnolino smarrito Ricorda bene quello che ti ho detto Tieni gli occhi puntati sulla palla La prendo, la prendo Non fa niente Col tempo ci riuscirai Ehi, lasciala Dammi subito la palla Fermo, dove vai? Papà, aiutami Il cane mi ha rubato la palla Preso Ha la medaglietta, quindi appartiene a qualcuno Beh, abbiamo cercato in lungo e in largo Ma sembra che questo cane non sia di nessuno È un cagnolino che non ha una casa? No, ha perso solo il suo padrone Questo piccolo gomitolo peloso Gomitolo? Gomitolo è un nome bellissimo Oh, possiamo tenerlo con noi, papà? Per favore, per favore Mi dispiace, ma non è possibile Il suo padrone lo sta cercando perché sente molto la sua mancanza Oh Ascolta, lo aiutiamo a trovare il suo padrone? Che ne dici? Sì, d'accordo Caillou è triste Vuole tenere Gomitolo con sé Ciao a tutti Siamo tornati E lui chi è? Lui si chiama Gomitolo, mamma E l'ho trovato io Questo cagnolino si è perso nel parco Cercheremo insieme il proprietario Gomitolo, no! Fermati! No, torri! Oh, guarda che disastro Adesso voi due lo portate fuori e lo lavate subito Adesso sciacquiamolo Sono completamente bagnato La prima cosa da fare per trovare a chi appartiene Gomitolo È scattargli una fotografia Dai, sorridi, Gomitolo Perfetto Facciamo le copie, le attacchiamo e compriamo del cibo per cani Papà, se nessuno viene a cercare Gomitolo, posso tenerlo? Io? Vedremo È una responsabilità prendersi cura di un cane Pronto? Esatto Va bene Allora vi aspettiamo Era la padrona di Gomitolo, ha visto le vostre foto e sta venendo a riprenderlo Rocky! Rocky! La sua mancanza l'aveva resa molto triste Sono felice che l'abbiate ritrovato È stato nostro figlio a trovarlo Non è vero, Caillou? Anche tu hai un cane? No, non ce l'ho Però ho un gattino fantastico che si chiama Gilbert Davvero? Sei fortunato Anch'io volevo tanto un gatto Purtroppo il mio papà è allergico Su, ora dobbiamo andare, tesoro Grazie di avermelo ritrovato E di essertene preso cura al posto mio Caillou è avvilito Gomitolo torna a casa sua Ma è anche fiero di aver collaborato a questa piccola impresa Arrivederci Arrivederci Gilbert, piccolino La magia del Natale A Caillou piace molto guardare gli addobbi natalizi Oggi poi è particolarmente eccitato perché va a parlare con Babbo Natale Che cosa stai facendo, Caillou? Un disegno per Babbo Natale Così non dimenticherai il regalo che deve portarmi Mi sembra un'idea fantastica E cosa vuoi che ti porti? Per Caillou decidere quale regalo chiedere a Babbo Natale Non è affatto una cosa facile Ti andrebbe una macchina nuova? Hai in mente un bellissimo regalo? Mamma, quando andiamo a prendere l'albero di Natale? Oggi stesso quando papà torna a casa dal lavoro Caillou non riesce a crederci Farà l'albero e vedrà Babbo Natale nello stesso giorno Ma che stai facendo? Gli addobbi si mettono sugli alberi e non sui bambini Ma dove sta papà? Sarà il telefono, vedrai che arriva subito Lo vado a chiamare Papà, fa presto, dobbiamo andare da Babbo Natale Sì, sì, arrivo tra un minuto Guarda, stai riempiendo la casa di neve Caillou è molto impaziente di vedere Babbo Natale E vuole che il papà smetta di parlare al telefono D'accordo, ci sentiamo presto, grazie infinite Ma insomma, papà, faremo tardi Ho capito, ho capito, arrivo Scusami, tesoro Prima devo andare un momento in bagno Sì, però cerca di fare presto Stai ripetendo quello che ti dico sempre io Faccio in un attimo Caillou, dove vai? Aspettaci La voglia di vedere Babbo Natale è troppo forte Tesoro Papà! Caillou ha paura di prendere la scala mobile da solo Ma il suo papà sta salendo ormai Ecco, ora il tuo papà viene a prenderti È buffo vedere il papà fare la scala mobile al contrario È divertente, stai andando al contrario Questa è la scala per salire Ma io sono dovuto scendere per venirti a prendere Ciao, Clementine Ciao, Caillou Sto per dire a Babbo Natale i regali che voglio Lo farò anch'io E tu cosa gli chiedi? Io voglio una bambola nuova Una corda per saltare E un forno Così ci posso cuocere i miei biscotti E magari un orsacchiotto nuovo O un cane di peluche Tu che regalo vuoi? Come? Tu gli chiedi una cosa sola? Caillou non è sicuro di poterne chiedere di più Quell'unico regalo in realtà è molto speciale per lui Quando vede Clementine parlare con Babbo Natale Comincia a innervosirsi E non sa se riuscirà ad aprire bocca Coraggio, Caillou Tocca a te Che cosa mi hai portato? Hai fatto un disegno per me? Mi piace tanto ricevere disegni C'è il tuo nome? Beh, farei meglio a dirmelo Soltanto così saprò chi me lo ha dato Io sono Caillou Hai fatto davvero un bellissimo disegno Lo sai Caillou? Perché non vieni sulle mie ginocchia E me lo spieghi per bene? Caillou non si sente più in imbarazzo Perché a Babbo Natale piace il suo disegno Questo a me sembra il disegno di un dinosauro Sì, è un dinosauro che fa versi e cammina Non dirmi che vorresti avere in regalo un vero dinosauro Ma no, vero Io ho il dinosauro giocattolo Quelli che funzionano con le batterie Che fortuna Non ho a disposizione molti veri dinosauri al Polo Nord Però credo di poter trovare un dinosauro come quello del tuo disegno Sì, evviva! Buon Natale, piccolo Caillou È davvero soddisfatto di aver chiesto a Babbo Natale un dinosauro E questa bambina? Lei è Rosy, la mia sorellina Ciao, Rosy Hai un nome davvero stupendo E tu che cosa vorresti per Natale, piccolina mia? Mamma! Mamma! Sembra che abbia un po' paura Forse è meglio aspettare l'anno prossimo Riceverai un regalo di Natale davvero speciale, te lo prometto, Rosy Arrivederci, Caillou! Auguro a tutti un felice e magico Natale! Caillou è fiero di essere grande e di non aver più paura di Babbo Natale Dove sono gli alberi, papà? Mi dispiace molto, purtroppo ho venduto l'ultimo abete a quella famiglia laggiù Guarda il mio albero, ti piace? Ora andiamo a casa a decorarlo, ciao! Anch'io voglio portare a casa un albero e decorarlo come Clementine Lo so, purtroppo gli abeti sono finiti Ecco, tieni piccolo, torna domani e di sicuro troverai ad aspettarti l'albero di Natale più bello del mondo, te lo prometto Anch'io vai, anch'io! Ci vediamo domani allora! Buon Natale! Caillou è veramente arrabbiato! Vorrebbe fare l'albero quella sera stessa, non aspettare il giorno dopo Mamma, papà, venite subito a vedere! Ma che sta succedendo? Gilbert, ma che fai? Caillou non ha voglia di stare all'aperto Vorrebbe stare in casa e fare l'albero Ma perché non possiamo avere anche noi un albero? Quell'uomo ha detto che dobbiamo aspettare domani per averlo Sì, ma io lo volevo decorare oggi l'albero Aspetta un momento Mi è venuta un'idea Su, serio? Presto, ora va dentro casa e prendi la scatola con le decorazioni Faremo un albero di Natale molto speciale, vedrai Mamma, possiamo fare l'albero di Natale anche dentro casa? Ma sì, certo che possiamo, tesoro Caillou si sente il bambino più fortunato del mondo Sta per ricevere in regalo un dinosauro E avrà anche due alberi di Natale Ci siamo? Guarda quanta luce! Caillou pensa che questo sia l'albero più bello che abbia mai visto Ciao! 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 Grazie a tutti.